Diamo un'occhiata. Non c'è nessuno da queste parti. Possiamo procedere in completa calma. Attenzione. Oh no, un altro davanti a noi. Peccato, alla testa. Ottimo colpo. Da manuale. Ricarichiamo. È figo anche come ricarica il nostro caro Jason questo fucilone. Calma. Allora, vediamo un po' cosa c'è da queste parti. Ci sono altri corpi da saccheggiare? Mi sa di no. Attenzione, attenzione, vediamo se il nostro amico ha qualche proiettile, perché le munizioni per il fucile di precisione sono abbastanza limitate. Ok, dobbiamo forse salire dall'altra parte delle rocce. Via! Ottimo. Checkpoint raggiunto, perfetto. Ci devono essere altri nemici da queste parti. Ma io non ho capito perché dobbiamo fare tutto il lavoro noi, mentre il nostro dannato Buck si sta dalle altre parti a farsi gli affari suoi. Vediamo un po', ecco un altro dannato. Perfetto, gli abbiamo fatto prendere fuoco. Ce n'è un altro, lo intravediamo attraverso la selva. Si muove, dannazione. Beccati questo, amico mio. Solo un proiettile in canna. Dannazione, l'abbiamo mancato. Vieni qua. Ah, perfetto. Dobbiamo ricaricare, dannazione. Dobbiamo eliminare anche questo dannato. Dannazione. Ultimo proiettile in canna. Un colpo morto dobbiamo effettuare. Presto. Eccoli davanti a noi. Beccati questo. Allora, attraversiamo le terme. Visto che abbiamo eliminato tutti i cecchini nella parte superiore. Dannazione, non abbiamo più proiettili. Calma, calma. Oddio. Ci stiamo praticamente distruggendo le scarpe. Meno male che abbiamo comprato gli scarponi nel negozio a Bad Town. Ok, qui c'è una bella liana. Tiriamoci su. Forza. Forza che ce la facciamo. Allora, vediamo. Ma quanto è lunga questa caverna? Vediamo un po'. Il nostro amico deve avere qualcosa. Ah, delle pile per la torcia. Vediamo se questo ha qualcosa. Magari fucile, munizioni per il fucile da cecchino. Dannazione. $360. Oddio. Crepa. Non vorrei che ci venisse addosso. Stiamo calmi. Il pugnale. Voglio vedere se ci arriviamo però. Bottiglia medicinale scolpita. Potrebbe essere utile. Ok. Ancora la stessa. Vediamo un po' se funziona. Prendiamo la nostra bussola. Forza. Ce l'abbiamo fatta. Bene. Indiana Jason. Vediamo un po'. Oddio, un cadavere. Dov'è il pugnale? Deve essere qui intorno. Diamo un'occhiata. Apriti, amico mio. Checkpoint. Attraversa le terme. Completato. Ottimo. Vediamo un po' cosa possiamo fare. Raggiungi l'ingresso della tomba. Il pugnale deve essere lì dentro. Vediamo un po' cosa c'è qui sopra. Perfetto. Wow, questo posto è E infatti pensiamo appunto che tutto questo sito archeologico è sottoterra. Quindi davvero molto ma molto figo. Lì ci deve essere un'uscita. Possiamo tener conto di questa luce. Perfetto. Vediamo di scendere. Calma. Attenzione. Allora, il ponte è andato. Deve esserci un altro modo. Il ponte è veramente andato. Vediamo se possiamo raggiungere la nostra entrata in un altro modo. Perfetto, lì ci sono delle liane. Attenzione che si sentono dei rumori abbastanza imbarazzanti. Vediamo se possiamo... perfetto, qui ci sono delle scale un po' rudimentali, delle scale rustiche. Vediamo di scendere con calma. Perfetto. Attenzione perché è possibile davvero perdere molto ma molto velocemente. Puzza di zolfo. Forse sono le Bella questa. Andiamo avanti, oddio. Questo è zolfo a quanto pare, non era acido. Andiamo, attenzione. Oddio. Tutti questi rumori mi fanno pensare un po' ai serpenti. Ok, vediamo un po' di arrivare. Dobbiamo calcolare un po' il tempo adatto per non finire fritti qui intorno. Ok, perfetto. Qui c'è anche un bel baule. Vediamo cosa c'è qui dentro. Urna funeraria. Dannazione, non ci serve a molto. Anche se tutti questi oggetti sono molto utili da rivendere magari al negozio locale. Un'altra bella liana. Forza Indiana Jason, che ce la fai. Tiriamoci su. Ottimo. Qui ce n'è un'altra. Ok, perfetto. Qui ci deve essere l'entrata al tempio. Amen. Ce l'abbiamo fatta. Vediamo un po'. Qui non ci viene nessuno da almeno lo spero. Vediamo un po' dov'è questo dannato pugnale. Deve essere qui. Ok. Dobbiamo inserire nuovamente la nostra bussola. Vediamo che cosa accade. Vediamo, stiamo a guardare. Wow. Si è aperto un passaggio sotterraneo. Stiamo attenti se c'è qualche ragnone qua sotto, che davvero gli scarico tutto il tamburo addosso. Cos'è questo rumore? Oddio. Calma. Cosa sono questi rumori? Dannazione, non voglio finire fritto e strafritto qua sotto. Oddio.
Calma. Ah, c'è qualcosa qua sotto. Vediamo un po', un bel drago di Komodo. Un bersaglio abbastanza semplice. Vediamo di eliminarlo con le frecce, visto che possiamo recuperarle. Vieni qua, amico mio. Forza! Non cade giù. Mamma mia, che resistenza. 4 frecce prima di tirarlo giù. Ok, recuperiamo il tutto. Ci deve essere un'altra freccia da queste parti. Perfetto. Procediamo con il nostro arco. Potrebbe essere l'arma più adatta, visto che non dobbiamo consumare proiettili della nostra pistola, che ne dubito che qua sotto ce ne siano altri. Oh, l'amico era pazzo come un cavallo. Oddio, si avvicina. Crepa, crepa, lasciami in pace. Ah, dannazione. Via, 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 via. No, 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 mi sa che non ci bastano più. Via, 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 via. Lasciatemi in pace. No, lasciami, pezzo di merda. Crepa. Ok, solo 2 proiettili, ragazzi. Dannazione, arriva, arriva, arriva. Ah. Crepa. Uff. Abbiamo terminato anche i colpi della nostra 44 Magnum. Siamo un po' fregati. Allora, c'è qualche altra cosa? Hanno messo a punto di guardia questi 2 draghi di Komodo. Qua ci deve essere qualcosa. Allora, vediamo un po' il nostro pugnalone. Forza che ce la facciamo. Forza. Oh, oddio, un cadavere. Finalmente. Scappiamo. Oh mio Dio, che è una specie di sistema di sicurezza. Via, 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 via. Ci stiamo bruciando le chiappe. Via, oh mio Dio. No, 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 no. Sta crollando tutto. Via, presto, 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 presto. Dannazione. Via, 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 via. Si sta abbassando il tetto. La parte superiore dell'edificio, o almeno quello che rimane. Forse che ce la facciamo uscire. Eccoci finalmente fuori. Successo, Lincoln, suppongo. Eccoci una bella chiamata. Buck Haggis. Non sei qui. Questa volta no. L'hai trovato? Il pugnale? La tomba? Sì, ho il pugnale. Arrivo. Sì, prima ci facciamo una bella doccia nelle acque circostanti, che davvero abbiamo sudato parecchio. Brutta sorpresa. Vai a casa di Buck. Vediamo un po' dove sta il nostro amico, ragazzi. Scusate se sono stato abbastanza impreciso con il linguaggio, però davvero una tensione abbastanza elevata anche con i nemici, ma soprattutto con le trappole che c'erano nascoste nella tomba. Allora, vediamo un po' cosa possiamo migliorare. Un altro bel punto abilità potrebbe essere conferito nella nostra sezione il ragno. Allora, estrazione rapida. Guarda nel mirino e cambia arma più velocemente. Oppure possiamo dare un'occhiata immediatamente alla sezione pronto soccorso avanzato. Senza medicina tieni premuto Q per eseguire pronto soccorso e curare 3 unità di salute. Oppure adrenalina. Le unità di salute parzialmente esaurite si rigenerano più rapidamente del 50%. Questo potrebbe essere abbastanza utile. Perfetto, la sezione dello squalo è anche molto ma molto utile per la resistenza. Quindi vedremo un po'. Intanto vediamo un po' cosa vuole il nostro amico Buck. Questa è la tua residenza, amico mio. Mi sa che vivi un pochino male. Vediamo un po' se il nostro pugnale può tirargli un po' su il morale. Porta il pugnale al nostro amico Buck. Deve essere qui dentro. No. L'hai trovato? Dai, dammelo. Prima, Kit. D'accordo. Hai dietro la porta. Bisogna darne atto a quei cazzo di cinesi. Se ti sventrano, lo fanno con gran stile. Ti immagini essere sbudellati da questo? Come se Shakespeare ti pugnalasse con il calamo. Kit. Basta, ti prego. Ti scongiuro, non mi toccare. Non ce la faccio più. Jason, tirami fuori di qui. Dai, ti supplico. Amico, devi tirarmi fuori di qui. Ti tiro fuori, ok? Sì, lo prometti. Promettimelo. Ah, sì. A proposito, ragazzo, ti ringrazio, Mi piacerebbe davvero dimostrarti la mia gratitudine. Sai come si fa tra uomini? Avevi detto che potevamo andare. No. Ho detto che Kit poteva venire con te. Aia. Tu non vai da nessuna parte. Adesso ce ne usciamo dalla Andate quando lo dico io. Mi vai bene anche Siamo a al mani sangue, nude, come ragazzi. una bistecca. Potrebbe essere difficile. Eccoci qua. 1 contro 1, amico mio. Vieni qua. Muori! Dannazione. Figlio di puttana! Che cazzo di preliminari malati. No. Forza che ce la facciamo. Crepa, maledetto, non hai mantenuto la promessa. Quello che ti meriti.
sei salvo. Jason, sicuro che sia morto? Andrà tutto bene. Vieni con me. Conosco un posto dove sarai al sicuro. Andremo probabilmente alla capanna del nostro amico, la capanna del dottor Hennard, a est della Lisa nostra... e Oliver sono qui. Sarai al sicuro. Senti, non raccontargli niente, ok? Ok. È un mondo di merda. Credevo di saper badare a me stesso. Ma invece Senti, ti riprenderai, ok? nessuno si riprenderà. Troverò Riley e saremo a Santa Monica in men che non si dica. Riley è morto. Mi spiace. Ha provato a scappare e gli hanno sparato. Kit! Mi spiace. Kit! Prego. Ehi. Non Riley. Fratello, che cosa ti è successo? È una lunga storia. Laviamolo. L'hanno ucciso. Vass e Hoyt, figli di puttana. Un fratello non bastava. Li prenderò. Tutti. Lo giuro. Ehi. Jason, che ti succede? Riley è morto. Hai bisogno di tempo. Stai un po' qui, ci sono io. Mi prenderò cura di te. Tu non c'entri niente! Ma che cosa stai dicendo? Mio fratello è morto. Devo farmene una ragione da solo, ok? Ok. Se hai Bene, a bisogno quanto di- pare siamo riusciti a completare il nostro nuovo capitolo con un po' di amarezza, quindi un po' di tristezza per il nostro caro amato Jason. Vedremo un po' di ricercare vendetta all'interno del prossimo capitolo. Un regalo tagliente, esci dalla grotta, vedremo un po' cosa ci aspetta al di fuori di questo nascondiglio. Vediamo un po' innanzitutto Jason come elaborerà e soprattutto sfrutterà le sue occasioni per questa vendetta. Allora, vediamo un po'. Bene, allora. Esci dalla grotta, obiettivo completato, vediamo un po' quello che dobbiamo fare. Porta il pugnale a Sitra, benissimo. Ah, a quanto pare Sitra deve essere quella sorta di ragazzina che abbiamo visto all'entrata del tempio, proprio della nostra fazione. Allora, diamo un'occhiata a dov'è questo tempietto. Perfetto, è proprio a sud della nostra posizione, vicino al tempio, alla croce del cielo. Possiamo arrivare immediatamente tramite il nostro spostamento rapido. Vediamo un po' la nostra Sitra cosa se ne farà di questo pugnale. Allora, vediamo un po', non mi aspettavo però il tradimento da parte di Buck, è stata una specie di sorpresa. Vediamo un po' la nostra Sitra che cosa troverà nel nostro pugnale. Deve essere qui vicino, eh? Perfetto. Non mi ricordo precisamente come attivare il congegno per entrare. Adesso forse ci saranno i guardiani del tempio che ci faranno dire qualche parola magica. Vedremo un po'. Attenzione. Ah, perfetto, si aprono le porte immediatamente. Sitra, amica mia, deve essere qui vicino. Ah, questo mi ricorda un pochino Avatar. Guardate che figo quest'albero centrale. Ah, ecco qua tutti i suoi seguaci, i nostri cari amici. Come va, amico mio? Questi si presentano col macete, addirittura con l'accetta ci vogliono sgozzare. Ok, qua c'è il nostro caro amico Tarzan. Vediamo un po'. Bentornato, Jason. Avevo quasi dimenticato la tua faccia. Anch'io la È tua. bello rivederti. Il pugnale. Ce l'hai con te? Ce l'ho. Sei tornato da noi con ciò che è stato perduto. Questa lama versò il sangue dei nostri avi. Ora è stata presa e i morti vendicati. Vieni con me. Lasciateci. Qual è il tuo desiderio? Salvare i miei amici. Veramente? Voglio uccidere Vass e Hoyt. Una volta, tanto tempo fa, c'era uno stagno di loto di acqua pura. La riva era composta di sabbia vellutata e il profumo dei fiori aleggiava nell'aria. Ma sotto lo stagno viveva un gigante che divorava chiunque si avvicinasse. Un guerriero del reame del nord.
sentì parlare del gigante e giurò di ucciderlo. Dipinse Tatau sul suo corpo e attinse al potere della terra dei morti. E quando fu pronto, percorse il sentiero per lo stagno del loto. Il gigante si erse dalle acque immobili. Il guerriero alzò il suo pugnale e tagliò di netto la testa del gigante. Il teschio del gigante cadde a terra e divenne la nostra isola. I discendenti di quel guerriero divennero i Rakyat, la nostra gente. Ora è sorto un altro gigante. Dimostra che sei degno dei Tatau. Aiutaci a liberare i nostri prigionieri e io ti darò il potere che desideri. Lo farò. Allora, guerriero, ci rivedremo. Presto. A quanto pare ci hanno assegnato una nuovissima missione. Vediamo di guadagnarci la fiducia della nostra cara amica Citra, uscendo dal tempio, ovviamente avviandoci verso una nuova avventura, ovviamente una nuova missione. Ciò lo intraprenderemo all'interno del prossimo gameplay, ragazzi. Mi raccomando, fatemi sapere che cosa ne pensate tramite un commento oppure un voto, quindi per farmi vedere un po' il vostro pensiero. Ciao a tutti, ragazzi!